ci avete preso la sconfitta. Ciao. Mi raccomando. Si fa tutto quel che si può, ma grandi. Nessuno molla. Nessuno molla. Voi quando avete bisogno di qualcosa proviamo a mandarvelo, va bene? Ok. Grazie. Grazie per quello che fate, stiamo facendo tutti il tifo per voi. Voi fate il tifo per noi che facciano i bravi qua fuori. E grazie per questo bellissimo pensiero, devo dire apprezzatissimo da tutti. Grazie perché sentire la vicinanza della cittadinanza per tutto l'ospedale e il distretto è veramente importante. Io devo dire che Carpi in queste settimane è grande, ci sta facendo sentire che c'è e questo per noi è importantissimo. Qui facciamo dei turni veramente impegnativi, ma sentirvi presente, lo diciamo col cuore, ci dà forza, ci dà coraggio. Grazie a tutta la squadra, a tutto l'ospedale, a tutto il distretto, grazie a voi. Grazie. Allora adesso la dico qua davanti a voi, abbiamo raccolto più di 140.000 euro nel Fondo Unione Terre d'Argine, sapete che ci stiamo già muovendo per l'ambulanza, stiamo già parlando e poi vediamo cos'altro riusciamo a fare. Anche adesso ho ricevuto un'ulteriore donazione da parte di una delle comunità di Carpi, che è quella dei Magrebini, tutta Carpi, non ci sono colori, non c'è distinzione, sta partecipando a questa cosa, tutta l'Unione Terre d'Argine e quindi dai, ne usciremo più forti di prima. Grazie, ciao!